Buongiorno, accolgo con molto piacere l'invito da Armando Pepe per Storia Glocale a fare una breve videopresentazione del mio libro intitolato La Roma del Giubileo, guida per ripercorrere nella Roma d'oggi le vie e l'immaginario dei pellegrini medievali, edito dalle edizioni Intramenia, che è una casa editrice di Napoli, ma in realtà molto attiva anche nella storia della città di Roma, con molti testi diciamo molto acuti e interessanti, e il libro è uscito nel dicembre 2024, quindi nei primi giorni, proprio in connessione con l'inizio dell'attuale giubileo. Ma al di là del titolo, non è un libro devozionale, ma, come dice il sottotitolo, una guida per ripercorrere nella Roma d'oggi le vie e l'immaginario dei pellegrini medievali. Perché questo doppio elemento, vie e immaginario? Beh, partiamo dalle vie apparentemente, cioè il più ovvio, chiaramente, perché nella Roma attuale i percorsi dei pellegrini medievali sono in gran parte riconoscibili. Qui ecco, mostro qualche immagine, affido ora una breve presentazione PowerPoint, diciamo insomma, come dire, do la parola direttamente, ecco, diciamo alle immagini, che sicuramente è la cosa più efficace. Ecco, questa è l'immagine del libro, insomma, della copia del libro, e anche un indirizzo email per chi eventualmente volesse contattare. E ecco, c'è un elemento molto interessante quando andiamo a considerare i percorsi dei pellegrini a Roma medievale. Intanto che Roma è plasmata dal pellegrinaggio. Roma è stata, la Roma attuale, come la conosciamo, è plasmata dal pellegrinaggio. Sarò brevissimo per mostrare, per far comprendere questo aspetto. Noi qui vediamo Roma prima di Roma, nell'immagine qui a sinistra, i Sette Colli, l'area del Velabro, il Campidoglio, il Palatino, l'Aventino, i luoghi Palatino e Aventino, come è noto, legati alla vicenda, alla leggenda di Romolo e Remo. Il Campomarzio totalmente esterno. Roma nasce sui Sette Colli, come diciamo è ben noto a tutti, diciamo tradizionalmente. Quando la città antica si sviluppa, il suo centro continua a gravitare nella zona intorno, diciamo, al Palatino, al Campidoglio, all'Aventino, insomma alla zona dei Sette Colli, tant'è che quando sorgono le mura serviane, quelle qui in rosso che ho evidenziato con la freccia, le mura serviane, cioè quelle erette nel IV secolo a.C., forse addirittura su un tracciato preesistente del VI secolo, lasciamo stare, questa è una questione che non ci interessa. Comunque la zona dei Sette Colli è quella chiusa delle mura serviane. Roma si espande progressivamente, ma mantiene quel centro. Roma si espande mantenendo sempre, gravitando intorno a quel centro, e quando arriviamo alle mura aureliane, nel III secolo d.C., sono quelle qui evidenziate in grigio, vediamo che sostanzialmente l'espansione è concentrica nel senso letterale del termine. L'area di Campomarzio, che è quella qui, ecco, evidenziata nell'Ansa del Tevere, qui evidenziata dall'ultima freccia, era esterna all'abitato più antico ed è appunto inglobata, diventa parte integrante della città soltanto in età imperiale, diciamo tardo repubblicana e imperiale. L'Ager Vaticanus, di cui vediamo l'indicazione diciamo in alto a destra, nel margine alto a destra, è esterno all'abitato anche d'età imperiale. Le cose cambiano in età medievale, e qui vediamo in realtà una mappa del 1860. Perché ho voluto mostrare questa mappa? Perché in realtà la Roma medievale è poi quella che ci viene consegnata fino al 1870, quando Roma diventa capitale d'Italia, quando c'è la breccia di Porta Pia precisamente, e quando interviene una grande espansione che in qualche modo cambia molte zone della città, e in parte anche, diciamo, quello che era rimasto fino al 1870. Ebbene, se noi vediamo qui la città ottocentesca, che però in realtà è già la città medievale, poi ne vedremo, diciamo, una dimostrazione, vediamo che si è spostata nell'Ansa del Tevere. Il Colosseo, si riconosce bene il cerchio del Colosseo, dell'anfiteatro Flavio, grosso modo al centro della mappa, ai margini dell'abitato. Il Palatino in realtà è una zona di campagna. L'Aventino è totalmente, veramente esterno. L'isola di Berina essa stessa si trova poco prima che l'abitato finisca. Il centro della città si è spostato verso Campomarzio. E perché? Beh, per vari motivi. Perché era importante essere vicino al Tevere per l'approvvigionamento d'acqua,
per gli scarichi fognari, vanno in crisi nel Medioevo a termine il sistema degli acquedotti, va in crisi il sistema, come dire, di deflusso delle acque. È importante l'acqua del Tevere per alimentare i mulini, ma soprattutto perché c'è un grande polo d'attrazione costituito appunto dalla Basilica di San Pietro. E qui è plastico, come dire, è evidente. La Basilica di San Pietro nasce sulla tomba dell'Apostolo Pietro, quindi nasce in età costantiniana, fuori dell'abitato romano, in base alla regola secondo cui per i romani non si seppellisce all'interno dell'abitato, c'è una netta separazione fra città dei vivi e città dei morti, ma quello diventa un polo d'attrazione. Quando consideriamo la situazione alla metà del Cinquecento, vediamo la stessa situazione, ecco. E quindi la Roma rinascimentale è erede di quella medievale, le prime mappe arrivano, come dire, diciamo, mappe realistiche, ecco, diciamo, sono una realtà del Cinquecento, prima in realtà ci sono raffigurazioni sostanzialmente simboliche, insomma, o compendiarie, comunque i dati, diciamo, urbanistici in nostro possesso confermano ovviamente questo quadro. Beh, insomma, la Roma medievale, che qui vediamo, diciamo, una mappa del Cinquecento, è appunto una Roma che gravita sull'area del Campo Marzio, ma perché? Perché è attratta dal polo costituito dalla Basilica di San Pietro, che qui si vede sul margine sinistro. Se noi andiamo a vedere una particolare di una mappa del 1580, vediamo benissimo questa situazione. Castel Sant'Angelo, lo vediamo qui al centro della mappa, su Ponte Sant'Angelo confluiscono gran parte degli assi viari della Roma, appunto, del Cinquecento, ma è una situazione già medievale, verso l'area della Basilica di San Pietro. Ora, l'obiettivo che mi sono posto in questo libro, uno dei due obiettivi, le vie, è permettere di riconoscere questi assi viari al viaggiatore, al visitatore o al lettore, diciamo, attuale. Perché? Perché sono intervenuti varie trasformazioni, ahimè, diciamo, quando Roma diventa capitale d'Italia, ahimè, ci sono una serie di interventi edilizi che vogliono in qualche modo equiparare Roma alle grandi città, diciamo, alle grandi altre capitali europee, ai boulevard parigini, per esempio, creare un modo analogo, e quindi ci sono grandi squarci, Corso Vittorio Emanuele II, per fare un esempio, viene eretto tutto il sistema dei muraglioni sul Tevere, quindi nascono i Lungotevere, che qui, come vedete, ovviamente non sono presenti. Poi ci sono, ahimè, ancora più gravi, più impattanti, le trasformazioni urbanistiche, gli interventi urbanistici sul centro in età mussoliniana. Per esempio, uno di questi fa sparire tutta la spina di Borgo, cioè tutto il quartiere qui, fra Borgo Vecchio e Borgo Nuovo, le due strade che conducevano alla piazza di San Pietro, attualmente sostituiti Borgo Vecchio e Borgo Nuovo e la spina di Borgo da Via della Conciliazione. Eppure, nonostante questi interventi, in molte parti di Roma è ancora possibile ripercorrere quei percorsi, cioè i percorsi dei pellegrini medievali, che sono, come dire, ben riconoscibili. Ovviamente non erano percorsi strutturati, definiti, come dire, per legge, semplicemente sono gli assi viari principali che in alcuni casi mostrano ancora oggi il passaggio dei pellegrini, in un caso addirittura del nome, Via del Pellegrino, che prosegue Via dei Banchi Vecchi, che poi confluisce su Via del Banco del Santo Spirito, che confluisce su Ponte Sant'Angelo. Via del Pellegrino evidentemente prende nome dal passaggio dei pellegrini, o anche, altre ipotesi, da una locanda con l'insegna di un pellegrino, ma è ovvio che questa locanda ha questa insegna perché il suo, come dire, pubblico, insomma i suoi frequentatori, erano in gran parte pellegrini. Ma anche la zona dei banchi, cioè la zona di Via dei Banchi Vecchi, Via dei Banchi Nuovi, Via del Banco del Santo Spirito, che sono queste vie che vengono a gravitare su Ponte Sant'Angelo, su Piazza di Ponte, insomma, prende nome dai banchi di chi? Dei mercanti, dei commercianti che erano al servizio del flusso di persone che passavano lì, che non erano tanto romani, ma in gran parte pellegrini. Banchi di che cosa? Che potevano vendere dalle derrate alimentari, oggetti di vestiario, e poi banchi nel senso di banchieri, cioè banchi nel senso che ospitavano i cambiavalute, che erano ovviamente fondamentali in un'epoca che non conosce assegni o carte di credito, insomma. E Ponte Sant'Angelo diventa il punto focale del passaggio. Ora ovviamente, sia chiaro,
la Roma del Giubileo, il titolo del libro prende spunto il Giubileo, ma il flusso dei pellegrini è un flusso costante che c'è in tutti gli anni, precede ovviamente l'avvio dei Giubilei dal 1300 in poi, e appunto si attua, si manifesta non solo negli anni giubilari, come è ovvio, ma negli anni giubilari arrivava il parossismo. Per dire, Dante utilizza proprio il parallelo col traffico che c'è, col passaggio nei due sensi di marcia fittissimo che c'è sul Ponte Sant'Angelo come similitudine per illustrare la densità, insomma, del movimento delle anime dei dannati in un girone infernale, un passo che ho riportato nel testo. Oppure nel Giubileo del 1450 c'è un incidente gravissimo per cui una folla, nella calca, a un certo punto si crea il panico per una mula di un cardinale che scalcia, e questo determina 172 vittime sul Ponte Sant'Angelo. Quindi i momenti del Giubileo sono momenti di parossismo. Addirittura sappiamo in un Giubileo del 1300 una cronaca, un cronista fiorentino dice i romani erano tutti fatti albergatori, quindi l'overtourism non è assolutamente una novità da questo punto di vista. Il Giubileo, il pellegrinaggio ha plasmato Roma, e il Giubileo, se vogliamo, ancora di più, perché in occasione dei Giubilei si creano gli interventi, è l'occasione per interventi urbanistici di snellimento del traffico. Adesso per noi il problema è il traffico automobilistico. Nel mondo medievale o ancora rinascimentale, insomma l'età moderna, prima della motorizzazione, è il traffico pedonale. Per dire, Ponte San Sisto, che qui vediamo grosso modo al centro della mappa, viene costruito sulle rovine del precedente Ponte Romano da Papa Sisto IV per il Giubileo del 1475, appunto per evitare il disastro, i 170 ripetersi di fenomeni, di eventi come quello disastroso del 1450 a Ponte Sant'Angelo, giacché Ponte Sant'Angelo diventava veramente l'unico vero punto di passaggio, possibilità di passaggio fra riva destra e riva sinistra, fra la zona di Campomarzio e la zona di San Pietro, verso cui ovviamente andavano il grosso dei pellegrini. Ora in realtà il Giubileo introduce il meccanismo di una visita non solo a San Pietro ma a tutte le varie basiliche, e questo chiaramente era un modo anche per coinvolgere la città. Questo per quanto riguarda uno dei due elementi del sottotitolo del libro, le vie. Ho cercato proprio di mostrare, di guidare passo passo il lettore nel ripercorrere queste vie, anche con l'ausilio di mappe di questo genere, insomma, o integrando immagini antiche e immagini attuali dei luoghi. Ma poi c'è un altro aspetto molto importante. Ecco, questa è un'immagine che ci mostra come poteva apparire la zona del Campidoglio del Foro Romano in età appunto del 1555. Vedete che il Colosseo e il Foro Romano sono ai margini abitati. Dicevo, l'altro aspetto è come i pellegrini vedevano ciò che vedevano, perché l'interesse del pellegrino medievale non è quello di fare un viaggio turistico, per cui nella chiesa non vede le opere d'arte, non è interessato a questo, o comunque le testimonianze che abbiamo mostrano che l'interesse è rivolto non a questo, ma alle indulgenze che si potevano lucrare frequentando l'una o l'altra basilica, alle reliquie, il cui contatto, diciamo, la cui visione come dire, diventava un elemento importante per rafforzare la propria fede, o alle storie miracolose che erano collegate a questo, a questa o all'una o all'altra reliquia, insomma, o episodi che si erano svolti. A volte la reliquia poteva essere anche una nicchia in un muro. Adesso questo riguarda per esempio la chiesa di Santa Pudenziana. Non racconto qui la storia che è riferita nel testo, una storia molto particolare, cioè a volte bastava veramente poco per innescare un racconto fantasioso, e questo è un elemento a cui ho voluto dare ampio spazio. Non solo ciò che vedevano i pellegrini, cercare di ricostruire anche con l'ausilio di immagini un po' come queste, ciò che i pellegrini vedevano nel loro percorso e quali erano ovviamente i percorsi, e sono, come ho detto, in gran parte ripercorribili. A volte basta alzare lo sguardo e ci si rende conto che oltre, non so, un taglio creato da una strada del tardo 800, del 900, in realtà l'asse viario continua. A volte veramente basta cambiare il punto di vista. Ma dicevo, non è importante soltanto ciò che i pellegrini vedevano, ma come lo vedevano. E qui un elemento molto interessante, se mi posso permettere, insomma, un elemento che io ho trovato
penso possa essere molto interessante e che io stesso ho trovato molto interessante è come vengono interpretate le rovine antiche, perché finché pensiamo all'interesse dei pellegrini per reliquie, indulgenze, è un interesse ovviamente un po' diverso anche dal pellegrino attuale, che in qualche modo ha una religiosità meno materialistica, presumo, da questo punto di vista. Insomma, sì, non fa il conto, come dire, della serva degli anni di indulgenza che guadagna. Però in fondo non ci sorprende l'interesse predominante per reliquie, indulgenze o storie miracolose. Ma quello che è molto interessante è come venivano visti i monumenti d'età romana, dell'età imperiale. Perché? Perché questi monumenti, come si vede in questa pianta, è un'immagine ricorrente in tanti dipinti, giganteggiavano nel vuoto, giacché la città medievale si era spostata rispetto a quella antica. Ecco il Pantheon che vediamo qui al margine sinistro di questa particolare della pianta di Hugo Pinar. Beh, insomma, il Pantheon è inserito, come è inserito attualmente adesso, in un contesto urbano, ma il Colosseo era totalmente isolato. Il faro romano era esterno, era alle spalle del Campidoglio, qui lo vediamo appunto questo dipinto del 1837, ed era a Campo Vaccino, il campo delle vacche, e qui lo vediamo ancora adesso, ancora in questa immagine, in pieno Ottocento, in questa situazione, insomma, con le barozze, no? I carri tipicamente della Roma, diciamo, moderna, fino all'800, con le barozze a due ruote che trasportano balle di fieno. Insomma, in questa zona stiamo ai margini dell'abitato. Ancora adesso, per esempio, ci sono vie nell'area a sinistra, ecco, diciamo, di questo quadro, fuori dal quadro, che si chiamano vie dei Finili, vie dei Fioraggi. Qui vediamo il Campidoglio, il Palazzo Senatorio, che è attualmente il palazzo del sindaco di Roma, e sulla destra la More dell'Araceli. Questo è il Colosseo, che appariva totalmente perso nella campagna. Ora, tutto questo era un problema per il pellegrino, perché il pellegrino da un lato ammirava, non poteva non provare ammirazione per questi edifici grandiosi, insomma, di proporzioni grandiosi e peraltro isolati, come si vede nella campagna. Questo è un dipinto della fine del Settecento, in una zona che era interna all'abitato, ma di fatti era campagna. Ritorniamo alle piante che abbiamo visto prima. E dall'altro però il pellegrino provava disagio, perché com'era possibile che al tempo degli dei falsi e bugiardi, come dice Dante nel primo canto della Divina Commedia, com'era possibile che al tempo degli dei falsi e bugiardi dei pagani fossero riusciti a erigere edifici di questo genere? E com'era anche possibile che poi, diciamo, questi edifici fossero crollati sotto invece il cristianesimo, insomma, che in età cristiana fossero ridotti a rovine? Questa cosa in qualche modo viene inserita, questo problema, se vogliamo, questa situazione viene inserita in un racconto, in una narrazione, per usare un termine attuale, che in qualche modo serviva ulteriormente a rafforzare la fede. Per dire, questo è un passo da un doppio poemetto, scritto da un vescovo francese, Edelberto di Lavardin, in occasione del suo viaggio a Roma agli inizi del XII secolo, e osserva che a Roma tanto resta e tanto è rovina, che il primo, quel che resta, non è uguale. Quindi c'è l'idea che le rovine romane, le rovine dell'antica Roma sono addirittura eccezionali in sé. E non solo, il secondo, quel che è rovina, non può essere rifatto. Cioè l'idea che quei successi, diciamo, tecnologici, diciamo così, quelle creazioni architettoniche non siano riproducibili. E quindi un senso anche di inferiorità dell'uomo medievale rispetto a questa realtà. E allora come interpretare questa rovina, come si accordava col cristianesimo? E qui vediamo la risposta che dà il nostro Edelberto di Lavardin in un altro passo, diciamo, di questo doppio poemetto. Tutto è rovina, qui parla direttamente Roma, risponde, diciamo, nel secondo poemetto risponde alla lamentazione, prende la parola Roma direttamente, rispondendo alla lamentazione, insomma, dell'autore del primo poemetto su ciò che ormai è scomparso. Tutto è rovina, forse anche perché i cittadini non ripongano speranze in statue e in altari falsi e non perdono la speranza nella croce. La croce ha promesso altri tempi, altri onori, concesso ai suoi soldati il regno dei cieli. Insomma, la rovina diventa un segno del
del trionfo del cristianesimo, diventa in qualche modo un ammaestramento morale. Non bisogna pensare ai beni materiali o al successo materiale. E questo è già una visione, se vogliamo, elaborata dal punto di vista, diciamo, intellettuale, una visione comunque colta, come vedete. Tutto questo diventa nei racconti dei pellegrini, nel modo con cui i pellegrini vedono i monumenti romani, qualcosa di ancora diverso. E qui, appunto, ho dato ampio spazio nel testo a passi tratti da pellegrini, da resoconti di viaggi dei pellegrini, di cui iniziamo ad avere, insomma, varie testimonianze, insomma, vari esemplari dal XV secolo, quindi l'età dei primi giubilei, e ne ho usato in particolare a più riprese uno molto vivace di un certo John Capgrave, che è un monaco agostiniano inglese che alla metà del 400, forse proprio in occasione del giubileo del 1450, visita Roma e poi riporta, diciamo, quello che ha visto, un testo che non è una vera e propria guida, ma insomma una serie di schede, possiamo dire di schede, insomma di capitoli su vari aspetti. Ecco, riporta quello che ha visto in un testo che si intitola Il conforto dei pellegrini. E vediamo per esempio come interpreta la rovina della Basilica Massenzio. Questa la vediamo come attualmente, vista dal Palatino. Pensiamo che l'edificio è grandioso, ancora veramente corrisponde a quello che abbiamo letto prima, tanto resta e tanto rovina che il primo non è uguale e il secondo non può essere rifatto, perché quello che noi vediamo attualmente è soltanto una parte della basilica, una navata laterale, ma per dire la navata centrale era ancora più alta. Qui vediamo l'imposta dell'arco della navata centrale. E questo è lo stesso edificio, come ve lo si vede attualmente dalla via dei Fori Imperiali, e per intendere, per darsi un'idea delle proporzioni, qui vediamo in primo piano dei massi crollati dalla volta della navata centrale, che sono immensi a se stessi. Ebbene, come viene interpretato questo edificio? Leggiamo un breve passo di questo John Capgrave. Si dice che nella notte in cui nacque il Signore, una gran parte di essi, fa riferimento alla Basilica di Massenzio e al Campidoglio, ma la Basilica di Massenzio non viene interpretata come basilica, non viene riconosciuta come basilica nel senso romano del termine, cioè come luogo d'incontro, ma viene chiamata Palazzo di Romolo o Tempio della Pace. Qui c'è si aprirebbe un altro capitolo sulle false, diciamo, attribuzioni, insomma, si arriva solo nell'Ottocento a diciamo delle attribuzioni corrette. Nel mondo medievale tutto è, in gran parte tutto è o tempio o palazzo, perché edifici come basiliche, terme, diciamo, sono fuori, basiliche nel senso ovviamente pagano, insomma, classico del termine, sono fuori dall'esperienza in qualche modo. Perfino teatri e anfiteatri hanno a volte delle reinterpretazioni molto particolari. Bene, insomma, dice John Capgrave che nella notte in cui nacque il Signore una gran parte di essi, la Basilica di Massenzio, chiamata Tempio della Pace, il Campidoglio crollò, e ancora oggi, nella festa della Natività di Cristo nostro Signore, quel tempio, cioè la Basilica di Massenzio, che era chiamato Tempio della Pace, continua a sgretolarsi un po' ogni anno. Ecco qui, la rovina, il crollo dell'edificio era la prova dell'arrivo di Cristo, era un segno mandato dal Signore per come dire, mostrare appunto l'effetto sconvolgente dell'arrivo di Cristo. E addirittura è interessante l'annotazione finale che ogni notte di Natale, ogni insomma 25 dicembre, il Tempio, cioè la Basilica di Massenzio, continua a sgridolarsi un po' ogni anno. Così possiamo dire che agli occhi del pellegrino medievale proprio il crollo dell'edificio antico, qui prendo un passo proprio dal mio testo, ed anzi proprio il suo progressivo sgretolarsi, quello che avrebbe provocato in un osservatore rinascimentale disagio e dolore, come lo provocherebbe oggi, erano segno della nascita di Cristo. Non dunque un elemento negativo di cui dolersi, ma un miracolo che si rinnovava ogni anno. Il crollo diventava la riprova del trionfo del cristianesimo. E questa è solo una veramente delle molte leggende. Un'altra, ma posso soltanto, come dire, accennarvi, e qui, come dire, interrompo la presentazione, ritorno a farmi vedere, è invece l'idea, e qui è l'immagine alle mie spalle,
che il Colosseo fosse in realtà un immenso tempio, coperto con una volta che riproduceva i fenomeni celesti in modo magico, perché chiaramente nell'idea che i monumenti romani fossero eccezionali poi si inserisce l'elemento magico, ma anche demoniaco, e che questo immenso tempio avesse al centro un'immensa statua di Giove o altre tradizioni del dio del sole, poi distrutta da Papa Silvestro I, cioè il Papa che aveva, secondo la tradizione medievale, la leggenda della donazione di Costantino, che aveva ricevuto da Costantino appunto il potere sulla parte occidentale dell'impero romano. Qui vedete questa statua, questo dipinto della seconda metà del Cinquecento, che è ancora a cavallo fra passato e presente, insomma, fra passato e futuro, perché eredita, è consapevole ormai che non è un tempio il Colosseo, ma un'area per spettacoli, insomma, qui infatti riproduce immagini di una corrida, una cavia, eppure, ereditando la tradizione medievale, ci piazza al centro questa immensa statua di Zeus, insomma, quindi mescolando in qualche modo la nuova consapevolezza archeologica rinascimentale, stiamo come ho detto un dipinto del Cinquecento, attenzione, dimenticavo, un dipinto di un fiammingo, Martin van Heemskerk, che è molto attivo diciamo a Roma anche in riproduzioni, in bellissimi disegni della Roma dell'epoca e quindi anche di rovine, come sono molto importanti, anche di queste ne ho riprodotte varie nel testo per rendere un po' l'idea di quello che si poteva vedere. Beh, dicevo, questo autore, questo pittore, questo artista un po' risente della nuova età rinascimentale, nuovo approccio rinascimentale, eppure ancora eredita questa tradizione medievale, non può fare a meno di piazzare questa immensa statua. Insomma, richiederebbe la lettura di questa leggenda vari minuti, insomma, hanno riportato ampi stralci, però ancora una volta era utilizzata per mostrare come pur nella potenza demoniaca, insomma, sostenuta dalla magia demoniaca di questi antichi romani, capaci di fare un tempio immenso con addirittura una specie di effetti speciali che riproducevano sulla volta, insomma, tuoni, fulmini, grandine, cielo sereno, questo ci dicono appunto vari racconti medievali che ho riportato, di cui ho riportato un esempio, pur nella potenza di questi antichi romani, però in realtà poi nei fatti il cristianesimo aveva prevalso ed era stato capace di porre fine a tutto questo, che costituiva anche, lo dice appunto questo racconto medievale che ho riportato, una distrazione rispetto alla fede, un motivo diciamo di appunto un motivo per spingere al culto verso gli dei pagani, e quindi meritava di essere abbattuto. La rovina, in qualche modo, di nuovo, era un segno edificante. Ed è normale, perché il pellegrino che veniva a Roma non vuole fare il tour turistico, vuole vedere rafforzata la propria fede. Fa un viaggio di migliaia di chilometri, centinaia o spesso migliaia di chilometri, perché veniva da fuori Italia. Pensiamo a questo John Grave, che viene appunto dalla lontanissima all'epoca Inghilterra, affronta pericoli, difficoltà, malattie, incidenti, brigantaggio, quello che sia, a piedi sostanzialmente, e quando arriva vuole vedere rafforzata la propria fede. Insomma, ho cercato di rendere ampio spazio in questo testo, di dare ampio spazio in questo testo a questo mondo dell'immaginario. Ripeto, ho cercato veramente di riportarvi due esempi nel breve spazio di questa presentazione e spero che questo interessi. Sono a disposizione insomma per chi volesse anche approfondire curiosità, e il testo appunto diciamo vuole, ecco, no, quindi in realtà ecco, diciamo, vedo che in realtà diciamo l'immagine non lo riprende, dà ampio spazio appunto a questa sfera di immagini. Ecco, per esempio qui ho riportato a confronto la Roma, l'aspetto di Roma della Spina di Borgo fra l'aspetto attuale con via cancellazione e per esempio invece l'aspetto che aveva, ahimè, prima, cioè l'aspetto che aveva prima degli, ahimè, sventurati demolizioni di età mussoliniana. Detto questo, grazie per l'attenzione, grazie ancora a Storia Locale per l'invito e concludo questa mia video presentazione. Grazie a tutti.